Lara, sai che ti vogliamo bene. Torna a casa, ti prego. È l'addolorato appello di nonna Mirella alla nipote perché dia notizie di sé, perché faccia una telefonata ai suoi familiari. Siamo a Santa Lucia di Piave, nella casa che ha visto crescere Lara fino ai suoi 20 anni. Mamma, nonna e zii non vedono più la ragazza dal 13 luglio, quando alle 7 del mattino venne accompagnata alla stazione di Mestre. Il suo treno avrebbe dovuto raggiungere Montecatini, dove l'attendevano altri 2 mesi in una comunità. L'ho fatta tornare in comunità per consiglio anche della comunità, che mi hanno detto di non tenerla qua. Invece lei si è persa per strada. Il rammarico di non aver trattenuto la ragazza, il dispiacere per le sue sofferenze, l'ansia di non sapere se stia bene davvero. Non so con chi è, non so cosa fa, so che non ha soldi. Come fa ad andare avanti? Ha mandato solo un messaggio allo zio dicendo di non preoccuparci, che stava bene, basta. Ma non il luogo dov'è, con chi è, niente. Un unico SMS, ma la famiglia vorrebbe sentire dalla sua viva voce che sta davvero bene. Magari l'ho fatto mandare anche da qualcun altro, non abbiamo più su notizie, comunque dal 13. E così giovedì scorso la formale denuncia ai carabinieri della stazione di Codognè, in attesa che Lara si faccia viva da sola. Ho detto che torni a casa, ne parleremo, troviamo una soluzione. Intanto a Povegliano un'altra famiglia attende notizie. Sandro Rossato, 18 anni, manca dalla sua casa di via Roma da giovedì. Io gli dico di tornare a casa. Gli dico ragazzo di tornare a casa e basta, e che prima o dopo le cose migliorano, dai, parlano con i genitori tutti quanti, non c'è problema. Il giovane sarebbe stato visto domenica in centro a Treviso in compagnia di amici. La comandante Spadati ritiene credibile la segnalazione raccolta e ipotizza dunque un allontanamento volontario, ma le ricerche, spiega, continuano, così come gli appelli della comunità. Che Sandro si faccia sentire, che praticamente tutte le cose possono essere risolte. So che lui ha anche degli ottimi contatti per quanto riguarda il mondo della scuola, per quanto riguarda, diciamo così, gli operatori scolastici, per cui che si rivolga magari a chi gli dà più fiducia.